che cazzo, questi mangiano vivi! Non rompere i coglioni. Qua sono tutti cannibali, torniamo indietro! Vaffanculo, va bene, ma abbassa la voce! Cos'è stato? Chi cazzo siete? Cosa fate nel nostro territorio? Parlate o vi uccido. Bastardi! E allora? Adesso vi dirò la verità. Non me ne frega un cazzo della verità! Bastardi! Voglio una bella storia, non la verità. Una storia che piaccia a me e ai miei ragazzi. Se ci piacerà, sopravviverete. Altrimenti, vi ucciderò io stesso. No, dai, papi, mangiamoli subito, ho fame. E poi mi stanno troppo sui coglioni. No, fiorellino. Dobbiamo seguire gli insegnamenti di nostro signore Boar. Dobbiamo essere ospitali e generosi come ha sempre fatto il nostro Signore. Sì, ho capito, vaffanculo. Sì, vaffanculo. Qua si fa come dico io e basta. Noi siamo portatori di pace e se qualcuno prova a dire il contrario, lo ammazzo, gli apro la testa e il cervello, lo do ai maiali. Capito? E adesso voi due cominciate a raccontare la vostra storia del cazzo. Su, cominciate. Forza, dai. Si fa così. C'era una volta. Ok. Ok, c'era una volta in una terra lontana e desolata un gruppo di eletti che discuteva così per passare il tempo. Una parte di loro adorava un tale che faceva fin del cazzo, un tizio, un certo Nanni Moretti. Voi invece chi adoravate? Noi invece...
siamo andati ad arrivare. Non ho mai visto nulla neanche, non ci sembra che non ha avuto la scena di solito, magari questo è un altro tipo, tipo, non so, qualcosa così, diciamo tutto. Questo dovrebbe essere tipo la buona sonora, attenzione ragazzi, Andy Milligan. Solo lui nel cinema è riuscito a emozionare come nessun altro. Queste fantomatiche critiche che continuano a piovere ogni qualvolta che si possono scrutare le immagini sconnesse e volutamente devianti dei suoi film mi fanno solo girare i coglioni. Oh, non capisco una minchia! Chi? I critici! Non capisco una minchia! Ah sì, hai ragione, non capisco un cazzo, hai ragione! Merda, puttana! Non si può biasimare una mente così geniale e così sopraffina. Milligan deve rimanere fuori ogni discussione. È la pietra miliare del nostro cinema, porca troia! Non è stato compreso, tutto qua. Si parla sempre di quei 4-5 coglioni del cazzo. Kubrick, Spielberg, i fratelli italiani, e Fellini, chi cazzo volete? Ma di lui mai. Di lui mai. Lui che ha portato una brezza innovatrice. Stupenda. Il suo fin costume. Santa troia, tutto perché ho paura di com'è morto. Vacca troia. E com'è morto? Ma stai scherzando? L'hanno trovato ammazzato sotto il letto dopo 2 settimane. Un mucchio di vermi. Ma dai, porca puttana. Come fanno a dirlo? 67 coltellate. Cazzo di Pietro. Oia cane. Vabbè. Mi dispiace. Sai, dovrebbe fare così con tanti altri anche. Prendi quello stronzo di Nanni Moretti. Una controllata e sniacate. Tanto è l'essere più inutile dell'universo. Come? Ma come parli, eh? Ma perché? Fa solo dormire quell'intellettuale della minchia. Rotto in culo che non è altro. Almeno i fratelli Manzina fanno ridere. Spensieratezza! Yuhuu! Ma che cazzo stai dicendo? Quello è solo merda! Ragazzi, il cinema ha un compito che è importantissimo! Ehi! Quello di non rompere troppo i coglioni. Moretti è l'unico in Italia che sappia rappresentare con verismo e sincerità i problemi della gente, con le sue gioie, i suoi dubbi. Prendete, la messa è finita. Ma vaffanculo, si fa come fanno i Manzina e basta. Matti, sono matti. Ditemi, fratelli, vi fa forse ridere quella cozzaglia di verba, unite da una pseudo sceneggiatura in cui 100 sciocchezze sono unite senza nessun filo logico, senza nessun briciolo di intelligenza. Questo vi fa ridere forse? Per Diana, calmati per favore. Devi ammettere che l'intelligenza non si misura certo con certe parole, paroline o discorsi filosofici, ai più incomprensibili, perché totalmente riguardanti la sfera personale di un individuo unico nel suo genere, come può essere quell'alienato di Moretti. Semmai, sono proprio i fratelli Manzina a rappresentare nel migliore dei modi la vita dei nostri giorni. Non hai forse riso anche tu qualche volta vedendo i loro film? Almeno una volta sì, dai, quindi non farla troppo lunga, non fare troppo il sapientino, sembri solo un coglione, un patetico coglione. Numi del firmamento, avrei forse riso io, ma sei cieco o ritardato? Allora, mongoloide! Che ti ha preso forse qualcuno? Prete, travestito di merda! Prete? A me? Sì, prete, prete, sacerdote, chirichetto, vescovo, padre mio, madre, prete, percuttate i miei coglioni, prete, gne. È deficiente? Fate la vita, con stronzi! Io non ti metti per il culo! Ma non è il culo, sarai tu, mentre tu parli, stavo a cagare! Mi ha dato del prete. Qui si mette male. Basta così. Andiamocene, ragazzi. Queste figliette vanno proprio a pagarsi. Chi è tua sorella? Sai che li buttiamo fuori qui. Vieni qui! Attenzione, ragazzo. La prossima volta che non hai mia sorella, io ti spezzerò la lingua. È chiaro? Chiama la bambina, pure chiama il papino che ti fa un po' pena. E così una splendida discussione è finita. Direi di sì. Viva Manzina e la
vaffanculo a Moretti. Moretti che toglie il sonno alla gente. No, loro mi ha chiamato prete. Tutto, ma non questo. Non posso subire quest'onta infamante. Devo avere vendetta. Me misero, me capino. Certe parole affliggono e torturano più della lama che si rigira nello stomaco. Non permetterò che oltrepassiate quella soglia, vivi e vegeti. Il vostro sangue scorrerà e inonderà sino alla lontana voglia. Mi avete tolto la pace con la vostra immonda offesa, che più di tutte le azioni nefande oscura il mio animo eletto. Morirete per questo! Morirete per questo! È tutto da vedere! Per Donzina! Addosso, ragazzi!
Siete già morti, barzino del cazzo. Andiamo a cercarli. Maledetti, è giunta la vostra ora. Che gente del cazzo. Parenti tuoi, vero? Vaffanculo. Predi. Sono stupido, Predi! E dai, scusate. Oh, oh, mi avete tolta la pace con questa immonda offesa. E morirete per questo! Cazzo il mio culo! Di colpi, presto! Sì, ce li ho qui, un attimo. Cazzo. Dai qua, cazzo, ti faccio vedere io come ci spara! Vai, vediamo. Stronzo egoista, vuoi sparare solo tu? Ah, pinocchietto! E non prendermi per il culo! Guardate lo specchio! Ecco fatto! Toh! Era ora, porca troia. Ma dove cazzo sono andati? Merda, lo sapevo! Tutta colpa tua! Ah, il mio naso! Ma che cazzo ti avevo fatto, cretino? E dai, porca troia, bisogna portarlo all'ospedale! Non vedi che si sta lamentando con un deficiente? No, no, lo sbaglio, no, no, mi devono fare le punture, no, mi devono supporti, il cristallo, no, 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 no. Che cazzo facciamo allora? No. Te ne stai così? No. Coglione. No, all'ospedale no, troppe domande. L'importante è che uno di loro si è messo male. So io dove andare. Sì. Tra poco siamo là. Cazzo, ti devi sempre comprare macchine a due porte. Ma fa culo, che stronzo! E perché non ti fuori il tuo Mercedes? Ah? Che cazzo, vuoi scendere? Guarda avanti e non rompermi i coglioni. Ehi, come sta? È morto? Morto? Aspetta che guardo. Oh. Morto a chi? Begli amici. Stronzi, vaffanculo, quella puttana di vostra madre. Non vedete che sono un fiore? Sto benissimo. Oh cazzo, come sono contento! Oh merda, oi, non sporcarmi la macchina, eh! Ma va a cagare, stronzo, tu e la tua macchina di merda! Io sporco quanto mi pare! Oh, testa di cazzo, perché non è tu, ah! Resta il fatto che bisogna curarti in qualche maniera, non puoi girare preso in queste condizioni. La gente è mormora. Me ne sto andando, ragazzi! Dove sta Manna? Lui se ne va. Solo lui. Ma... muoio, muoio. È morto. È morto. Oh no, cazzo, perché? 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 Non fare. Non fare così. Anzi, dobbiamo liberarci da te adesso. Lo seppelliremo dove vuole lui. Come? Non so fare il funerale.
lo faremo noi. Gira alla prossima a destra. Perché? Così vitale, così giovane, così bello, perché? Fatti forza, questo è solo l'inizio. Ora dobbiamo onorare la memoria del nostro fratello. Polvere alla polvere, cenere alla cenere, merda alla merda. Voleremo tutti assieme con la droga nelle vene, non vogliamo certe pene ma piuttosto tante pere, e sapremo cos'è il bene con la droga nelle vene, con la droga nelle vene. Alleluia, droga, droga, alleluia, droga, droga, alleluia. Con la droga nelle vene semineremo il nostro bene nelle chiese, nelle arene, con le belve, con le iene conquisteremo il vostro bene. A suon di spade avanzeremo per le strade, per le vostre strade. Droga, droga, alleluia. Droga, droga, alleluia. Droga, droga, alleluia. Se moriremo con un ago nelle vene, cantando risorgeremo perché assieme ci cureremo. Alla fine solo amore resterà per ora ed ore, sfondati urleremo. Gioca, gioca, alleluia. Gioca, gioca, alleluia. Gioca, gioca, alleluia. Che famo adesso? Cazzo! Andiamo a vendicarlo. Sì. Cazzo Dino, sono le tre, stiamo perdendo tempo. Porca puttana, si stanno raffreddando i ragazzi! Vaffanculo, ci rovineranno lo spettacolo, sti stronzi! Non ti preoccupare, fiduci sono. Sarà ancora più eccitante. Vedrai, queste teste di cazzo paraculi ci sanno fare. Minchia, rotti in culo! Figli di troia redenta! Cagatevi addosso, merda di uomini! Buoni, buoni, a giovetti miei. Ora si parte e loro faranno i bravi. O stavolta li impaneremo con una croce di spine tirate! Ma perché sei sempre dalla loro parte? Lo sai che gli piace da morire a sti fedusi. Ma non preoccuparti. Dai, via, su. Anale traditore, pronti? Silenzio in sala. Adesso prendimi, sono tutta per te.
ora sono qui solo per te. Sì, prendimi, prendimi. Dai, non posso aspettare. Prendimi. Vasellina, stronzo! Che palle! E tu il certificato medico me l'hai fatto vedere, brutta troietta! Queste sono cagate, stronzetto! Sei uno solo uno stronzetto, tu non hai rispetto di nessuno! Coglione! Fattone del cazzo! Ma hai rotto i coglioni! E datemi questo cazzo di vasellina! Ficcatevi il culo a te facendo, ma finiamo questa scena di merda, porco Dio! Rotti in culo, adesso ti ammazzo! Uomini sono, ammazziamoli, ma lentamente. Fetosi, non uomini, fetosi, uomini senza mente. Non mi porto un cazzo! Datemi questa vasellina e facciamola finita con questa scena! Non fa culo a me, quando ho voluto fare il pomo gay. Con voi donne è sempre finato tutto liscio. I colcari ho diritti miei. Avanti su. Aspettate a venire avanti, e niente scherzi. E voi due pervertiti, copritevi che fate schifo. Scusate, scusate. Veste di cazzo. Scommetto che ci mangeremo i loro coglioni a colazione domattina. Sarà una colazione molto povera allora. Figli di merda. Ma chi è? Lolo e Lolo. Pezzo di merda quel Lolo. Lia, passami il coltello che gli vado a tagliare il cazzo. Piano, prima lo voglio frustare. Con molta calma. Questi fitusi devono soffrire per capire chi comanda. Per adesso lasciamoli stare. Sono qui per il capo, ma poi non vedo l'ora di divertirmi. Porta pazienza e quando ne farai fuori uno, vedrai che godimento. Gli farò uscire tutto sangue a frustate. E come se non lo faccio? Di chiudere per sempre quella bocca di merda e di non sparare più, altrimenti non riuscirete da qui. E scordatevi delle ragazze, chiaro? Datti una calmata, siamo già messi male. Messi male? Ma sei cieco? Ok, ok, solo che pensavo che, visto che c'eravamo, pensavo se potesse, che ne so, fa qualcosa. Non pensare! Lascia fare a me! Sì, ma visto che ero un ragazzo. E allora? Che avete tanto di importante a troppo di mio film? Si tratta delle pistole. Sai com'è? Quali pistole? Di no. Siamo nei guai. E allora?
Vogliamo solo un po' di sicurezza. Al giorno d'oggi sai com'è. E allora? Allora c'è stata una piccola discussione con i figli di Giovanni. Tutto lì. Oh, piccola così. Ok, siete stati cattivi, avete rotto i coglioni. No. No, contraddittemi, o non uscirete da qui. Ci penso io, ma non voglio saperne altro. Una volta uscite da qui, vi arrangiate. E tu lo fate solo per quel marito di puttana che era tuo padre. Mi dispiace vedere come sei all'altezza. Tu sei solo piscio. Almeno lui era anche una merda. Ecco qua. Mie bambine e vi taglio le palle e poi ve le faccio mangiare e ora sparite, porco Dio. Grazie. Ovviamente. E allora ditemi dai subito quanto avete, eh?
cazzo hai? Tu hai un cazzo vero, devo sempre pensarci io, cazzo! Non rompermi i coglioni, sai che io vivo un olocausto finanziario. Provvedi e favoriscimi. Ok? Qui con me dovrei avere 50.000 euro in contanti. Possono bastare per salvare il nostro amico. 50.000 euro? Ludwig! Ludwig! Quanti sono 50.000 euro? Secondo le schifose vecchie lire, 96.813.500. Incominciamo!
ma è morto, cazzo! Ma no, non è morto! Deve dormire solo per un giorno! E domani si risveglierà! Passate domani! Arrivederci, dai! Lupi! Accompagni i signori! Lupi! I soldi! Hai no problema, mai! Proprio dove? Ci do i soldi! Grazie! Prego, signori, e arrivederci. Grazie di tutto, signori! Arrivederci! Arrivederci, sto cazzo! Internarli per quel che hanno in qualche manicomio.
oppure rinchiuderli in carcere di massima sicurezza. Torturarli bisogna, torturarli! Ehi, prete, che cazzo hai? Non ti va che viviamo? Siamo forse brutti? Ma ti sei mai visto allo specchio, merda! E tu, signora? Leggi tu che leggo anch'io? Oddio, amico, che maleducato! E mi dica qualcosa, don Eugenio! E voi allontanatevi! Che me lo fai un pochino pure a me? Fatelo fare dal tuo amico! Per me tu sei bella, io succhio, sono i preti! Prete, dì a tua signora di chiudere quella bocca e che l'apra solo per succhiarti la sbarra! Ehi, ragazzo, tu non sai quello che dici! Dio abbia pietà di te! Quando lei succhia la mia sborra, succhia la sborra del Signore! Tu non capisci un cazzo! Cosa? Tu mi manchi di rispetto! Tu devi condividere i dolori e i piaceri dei fratelli cristiani! Anche se non ci abbiamo la sborra santa! Figlio di puttana bastarda! Creatura schifosa! Errore di Dio! Ah sì? O bambino o morte! Sì. Culo, poi a Sant'Antonio! C'era tutta quella fregna là! Abbiamo dovuto andare via, c'era tutto là! Tu non capisci un cazzo! Quelle quattro non sono troie, sono killer! E poi il mese scorso Dino ha fatto uccidere 5 persone, 3 ne ha uccise solo lui! Non vedi, oh! Non vedi! Andiamo, dai, porca puttana!
Come cazzo funziona sta roba? Sarà mica una fregatura. E che cazzo? È carica? Pina, figlia di Bino. E che cazzo dovevo fare? Me ne ho dato addosso. Brutti stronzi, vi ammazzo ora! No, ferma! Tutto a suo tempo. Sì, se l'è cercata. Ma per ora siete meglio vivi. Mi voglio divertire, è parecchio. La pagherete cara, rotti in culo. Si può sapere che cazzo vi abbiamo fatto? Zitto tu, faccia di culo. Tu non puoi proprio sapere un cazzo. No! Lo deve sapere! Soprattutto questo stronzo qui lo deve sapere! Prima era la mia ragazza e voi meritate solo di morire, merde schifose! No, Pina! Pina! Andiamo! Ora basta! Ora mi fai venire zitti! Alla prima parola vi squarto! Insaccatevi! Alzati! Tu aiutalo! Lasciale a me questo stronzo! Ti speriamo noi, maledetti! E stai fermo! Avanti! Avanti! Le tetti! Sì, sono io! Finalmente! Finalmente un cazzo! Non rompermi i coglioni, figlio di un cane! Oh! Pina è morta per prendere quei bastardi! Sì, li abbiamo con noi adesso! Venite a casetta, che me li voglio lavorare bene questi! Ok! Affanculo! Andiamo! Padre! È giunta l'ora di lavare l'onta che ti ha disonorato! Sì! Come sì? Non abbiamo ancora bevuto! Non c'è problema. Vuoi bere? Bevi. Ma il dovere ci chiama. E quando il dovere ci chiama, bisogna rispondere nel migliore dei modi. Ora ti dirò cosa faremo. Andremo dove dovremo andare e lì faremo quello che dobbiamo fare. Hai capito? E non mi rompere più i coglioni. Grazie della spiegazione, ma io avrei ancora sete. Andiamo. Più tardi brinderemo. Ma vaffanculo. Avanti! Avanti! Andiamo! Aspetteremo insieme l'arrivo di alcuni amici. Fino a quel momento voi attenderete il vero primo in questa posizione alquanto scomoda. Nel frattempo inganneremo il tempo con un piccolo spettacolino. Ma voi mi state troppo sui coglioni e pizzate pure. E io non ho nessuna voglia di aspettare l'arrivo dei nostri amici. Vi ammazzeremo noi, e dopo voi avrete un esempio. La merda come voi.
i sacchi. Inizia lo spettacolo. Adesso ci divertiamo noi quattro, eh? Con i rimbanchi di puttana, Bronski. Yeah! Yeah! Solo perché è un uomo. Ma se questa testa di cazzo riuscirà a cantare perfettamente la canzone, avrà la vita libera. Altrimenti... Avanti, coglione! Quel mazzolino e fiori che viene dalla montagna. Quel mazzolino e fiori che viene dalla montagna. E guarda ben che non se magna, che lo voglio regalare. E guarda ben che non se magna, che lo voglio regalare. Vai! Lo voglio regalare perché è un bel maschietto. Lo voglio regalare perché è un bel maschietto. Lo voglio dare al mio momento, questa sera quando viene, quando viene. Stasera quando viene, sarà una brutta sera. Stasera quando viene, sarà una brutta sera. Minchione! Sacco di merda! E perché sabato di sera non è venuto a me? Su, dai, un po' di impegno! E dai, e che hai? E ti cazzi in culo! Canta! Tanto non mi sono quindi quel lungo, io l'ammazzo questo. Non è venuto a me. Hai cantato in maniera schifosa, non meriti di vivere. Toglietelo dalle palle. Pezza di merda. Gran bello spettacolo. Complimenti. Bello? Queste sono tutte matte! Se trovi c'è un light al posto del cervello! No, porca puttana! Che cazzo hai detto, nato per il culo? Io ti ammazzo! Dai subito il cazzo! Ferme! Troppo comodo, troppo di fretta! Ora voglio divertirmi! Ora tocca a voi, coglioncelli del cazzo! Cosa? Cantate ora! Per favore, no, non speriamo! E allora vuoi? Canta, stronzo! Ok, canto! Canto! Ok, a piacere vostro! Tanto non c'è salvezza per voi! Merde! Potresti figlio di puttana! Oh!
Di uccidervi e ci ordina di proteggervi e di aiutarvi. Noi viviamo per la pace universale. Faremo quindi il modo di salvare le vostre vite. In Raboia devono regnare la fratellanza e la comprensione. Io dico che faremo un grande banchetto e inviteremo anche i vostri avversari. Se sarà necessario, uccideremo anche tutti i vostri nemici. Dopodiché regnerà la pace eterna. Arrivano gli ospiti. Ben arrivati. Ben arrivati un cazzo. Siamo qui per questi stronzi. Abbiamo un conto in sospeso con loro. Veramente ce l'avremo noi un conto in sospeso con voi. Dovete morire! Sarete voi a morire. No. Fermi, fratelli, fermi.
Non è questo, ragazzi, il modo di risolvere i problemi. Dovete imparare il perdono e la fratellanza e fare della pace il vostro fine ultimo di gloria. E soprattutto, non rompetemi troppo i coglioni, perché questa è la mia terra. E qua si fa come dico io. Meglio di come l'hai parlato io. Sono contento che tu sei tornato in mezzo a noi. Ho sentito che ne hai fatta di strada, cugino caro. Eh sì, cugino caro, sono qua anch'io per questa pace. E adesso sediamoci e mangiamo. Mangiamo tutti. Sì, mangiamo tutti! Cugino Alvaro! Fateli un po' di spazio. Lasciateli un po' di cibo. Figlia di vacca! La mia bambina! Chi mi farà i pompini adesso? Basta ragazzi! Mangiamoli tutti!
Sei morto, brutta faccia di merda. Polvere alla polvere, cenere alla cenere e merda alla merda. Sei tu che muori, merda. E viva Vanzina!